Solo per chi ha la passione per il colore amaranto. Solo per chi ha il Livorno Calcio nel cuore. Solo Livorno è il nuovo store ufficiale del Livorno Calcio. All'interno troverai tutta la linea di abbigliamento legea della prima squadra e poi gadgets, linee a scuola e tanti, tanti articoli da regalo col marchio della tua squadra del cuore. Solo Livorno si trova in piazza del municipio 3940. Telefono 0586 410 879.